Buongiorno da Leandro Maggi, lo Vig in diretta. Cresce l'allarme siccità nella pianura padana e il fiume Po è in secca come d'estate. Pensate che il ponte della Becca in provincia di Pavia si trova a meno 3,2 metri rispetto allo zero idrometrico, con le rive ridotte a spiagge di sabbia come in estate. E questi sono solo alcuni dei dati allarmanti segnalati dalla Coldiretti, la Confederazione Nazionale dei Coltivatori Diretti. Dopo un 2022 caratterizzato dalla caduta del 40% di precipitazioni in meno, nel settentrione la situazione è diventata sempre più critica, con terreni, fiumi e laghi a secco ed un potenziale idrico stoccato insufficiente. La siccità è diventata una minaccia reale per l'agricoltura, l'industria e l'intera economia della zona. È vero che la siccità non è un fenomeno nuovo per la pianura padana, ma la situazione attuale è particolarmente grave. I fiumi che alimentano l'area agricola sono in secca, come il Po e i suoi affluenti che sono ridotti a rigagnoli. Siamo andati a trovare i pescatori del grande fiume a Taglio di Po e sentiamo loro cosa ne pensano. Grande secca del Po, c'è da preoccuparsi o cosa? Per me è preoccupante senz'altro perché anche per i pescatori che non prendono più niente. Però c'è meno pesce e si pesca molto meno. Credo che i pescatori prendono meno. Come state soffrendo voi questa siccità? Non va bene, non va bene questa così bassa l'acqua. Ormai anche là dopo il ponte le isole cominciano a formarsi sempre più grandi e così. Ma ci diceva un suo collega pescatore sempre hobbista che effettivamente non c'è più pesce. Poco, ormai poca roba. Ci dicevano che anche il cuneo salino ha creato problemi in particolar modo per le anguille, perché le anguille non si riproducono, muoiono. Guarda che l'anno scorso qua, a giugno, luglio, ho preso un granchio blu qua. Ma già arrivato qua anche. Sì, E quello sta facendo strage, mangia tutto. eh sì, quello fa fuori tutto. E il siluro? No, ma io non ne vedo, non so. Una volta si pescavano quelli piccoli, adesso basta. Grazie. Quella spina sotto si è fatto. Un petlo, sai che bella avuta, si carantaglia a vaselina. Ah, ma dico che